L'America, l'America, l'America! fondata che riguarda le rotizie va? Stiamo davvero in metro interacqua spara in mezione urgently E' un agente, fronte sinistro è un agente e fai il lavoro dei fatti. Davanti ai piccoli passi, Davanti ai piccoli passi Paolo, bello, doppia eh, qua che arriva eh, chiudi, chiudi con la gamba, buttate in mezzo, bravo amore, bravo, le gambe interne, le gambe interne su, bravo, rimesso, e va bene, andata qui, piccoli passi Paolo, vai amore vai, bello, Guardate, lavora, lavora, chiudi le gambe, Paolo, Paolo va bene, guardami, guardami, va bene, bagli addosso, fronte bagli addosso, hai capito? Pronte bagli addosso, vai amore vai, vai Paolo, non c'è di tempo lui, vai No, non fare così Paolo, Paolo in linea, Paolo in linea, va avanti ai piccoli passi, dai lavora E chiudi, cambia la guardia, chiudi sotto, tranquillo, tranquillo Guardia Paolo, guardia Paolo, guardia, Paolo, eh, attenti, va là, andati in tempo, attento la gamba Ok? Tutto ok? Allora, dentro un, hai portato subito Vai, dentro un Vai, dentro un Guardi, sono agitatissima, no, non mi dica niente Vai, dentro un Bravo, bravo, amore Bello Giù lì Paolo, passo indietro l'elettro, non abbracciarlo, è lui che ti deve abbracciare, non te Guardi, guardia, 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 tranquillo, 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 fico, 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 fico che fa male, oh, becca non è là Paolo fare il gesto lungo va bene, è montante sinistra e chiudi con la mamma sinistra sbagliata con la io ritengo a bruciare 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 dai, quel cazzo di quel tempo non ho capito guarda Paolo all'alberto all'interno all'alberto bravo e l'oppiato il vetro bravo vai amore vai vieni qua sconto vai vai bello chiamo, passo indietro chiamo sconto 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 bello bravo bravo pulitesi guardia bello front bam bello vanno due tre guarda dentro l'uomo Paolo è il testa guardia a lei che arriva occhio amore attento amore destra è il testa vai destro oh ciao Paolo scusa eh è finita è finito comincio bravo amore mio bravo amore bravo bravo amore Grazie a tutti.